Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Confesso a Dio Onipotente e a voi fratelli, che ho morto peccato, infezione, parole, o delle omissioni, per mia colpa, mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico alla Beata sempre Vergine Maria, gli angeli e i santi a voi fratelli, di pregare per me il Signore Dio nostro. Nel primo mistero della gloria si corpetta la risurrezione di Gesù dei Monti. L'angelo disse alle donne, voi non abbiate paura, solo cercate Gesù, il Crucifisso, non il Cristo è risolto, infatti, come aveva detto, alle vostre che sei nei Cieli, sia santificato il tuo nome, mentre il tuo Regno non sia fatto la tua volontà come il Cielo si intererrà. Siamo a Dio Maria, piena di grazie, Signore, con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto ашi frutto, il Trucifisso, non il tuo Serso, Gesù. selezione,authier, conferences, non il Cielo si intererrà. Adio Maria, chiede di grazia il Signore è con te, tu sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, prega per tutti, adesso è benedetta tra le donne, benedetto il tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, prego per tutti, adesso è benedetta tra le donne, benedetto il tuo Seno, Gesù. A Dio e Maria, piena di grazia, il Signore è con te. A Dio e Maria, piena di grazia, il Signore è con te. A Dio e Maria, piena di grazia, il Signore è con te. A Dio e Maria, piena di grazia, il Signore è con te. A Dio e Maria, piena di grazia, il Signore è con te. A Dio e Maria, piena di grazia, il Signore è con te. A Dio e Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. A Dio e Maria, piena di grazia, il Signore è con te. A Dio e Maria, piena di grazia, il Signore è con te. A Dio e Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei il Signore è con te. Santa Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei il Signore è con te. A Dio e Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei il Signore è con te. Tu sei il Signore è con te. Santa Maria, M Adio e Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è ricorda della nostra morte e madre. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi giocatori. Adesso è il giorno della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi giocatori. Adesso è il giorno della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi giocatori. Adesso è il giorno della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi giocatori. Adesso è il giorno della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi giocatori. Adesso è il giorno della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi giocatori. Adesso è il giorno della nostra morte. Amen. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi giocatori. Adesso è il giorno della nostra morte. Di sera, città, fuori, infera, fuori, città, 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 Ave Maria. Ave Maria, piena di grazie, Signore, con te. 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 Santa Maria, piena di grazie, Signore, con te. Ave Maria, piena di grazie, Signore, con te. Tu sei benedetta, prego, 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 prego. Ave Maria, piena di grazie, Signore, con te. Ave Maria, piena di grazie, signore, con te. morte. Amén. Adio Maria, che le grazie, Signore, con te. Tu sei benedetto per la donna, benedetto e pronto il tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Adio Maria, che le grazie, Signore, con te. Tu sei benedetto per la donna, benedetto e pronto il tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amén. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amén. Poi ci servire. Perdona le nostre morte, presentaci la foto dell'Inferno. Porta in cielo tutte le aline, specialmente le chiusi sono cose della tua roboccia di Portia. I figliati, grazie a te, Signore, e il Santissimo, il Santissimo Sacramento. Amén. Ave, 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 Ave Maria. Nel quarto mistero della gloria si contempla la soluzione di Maria Santissima in cielo. Grande cosa fatte meno di Portette, estando il suo nome. Padre, Padre nostro che sei in cielo. Padre nostro che sei in cielo. Grazie a te, Signore. Grazie a te, Signore. E per me che la Torella sia fatta dalla tua volontà. Con il cielo così vera. Dacci oggi il nostro carico quotidiano. Rimetti a nuovo i nostri debiti. Come anche noi, Gesù, ci dà con i nostri debiti. E non accompagnarci bene in attrazione. Vado in felicità di Maria. Amén. Ave Maria, piena di grazie, Signore, con te. Tu sei benedetta, tra le donne, benedetto, il frutto del tuo segno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, per noi, adesso è il dono della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazie, Signore, con te. Tu sei benedetta, tra le donne, benedetto, il frutto del tuo segno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, per noi, adesso è il dono della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazie, Signore, con te. Tu sei benedetta, tra le donne, benedetto, il frutto del tuo segno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, per noi, adesso è il dono della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazie, Signore, con te. Tu sei benedetta, tra le donne, benedetto, il frutto del tuo segno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, per noi, per noi, adesso è il dono della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazie, Signore, con te. Tu sei benedetta, tra le donne, benedetto, il frutto del tuo segno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, per noi, per noi, adesso è il dono della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazie, Signore, con te. Tu sei benedetta, tra le donne, benedetto, il frutto del tuo segno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, per noi, per noi, per noi, adesso è il dono della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazie, Signore, con te. Tu sei benedetta, tra le donne, benedetto, il frutto del tuo segno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, per noi, per noi, per noi, per noi, adesso è il dono della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazie, Signore, con te. Tu sei benedetta, tra le donne, benedetto, il frutto del tuo segno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, per noi, per noi, adesso è il dono della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazie, Signore, con te. Tu sei benedetta, tra le donne, benedetto, il frutto del tuo segno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, per noi, per noi, per noi, per noi, adesso è il dono della nostra morte. Amo. Ave Maria, piena di grazie, Signore, con te. Tu sei benedetta, tra le donne, benedetto, il frutto del tuo segno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, per noi, per noi, per noi, per noi, per noi, per noi. Ave Maria, piena di grazie, Signore, con te. Tu sei benedetta, tra le donne, benedetto, il frutto del tuo segno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, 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 Se lo dà, siamo graziati. Ave Maria, Ave Maria, Ave, Ave. Ave Maria, Ave Maria. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Ave Maria, Ave Maria. Se lo dà, siamo graziati. Ave Maria, Ave Maria. Adio Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetta il frutto è il tuo Senno, Gesù. Adio Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetta il frutto è il tuo Senno, Gesù. Adio Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetta il frutto è il tuo Senno, Gesù. Adio Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetta il frutto è il tuo Senno, Gesù. Adio Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetta il frutto è il tuo Senno, Gesù. Adio Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetta il frutto è il tuo Senno, Gesù. Adio Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetta il frutto è il tuo Senno, Gesù. Adio Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetta il frutto è il tuo Senno, Gesù. Adio Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetta il frutto è il tuo Senno, Gesù. Adio Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetta il frutto è il tuo Senno, Gesù. Adio Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta tra le donne, e benedetta il frutto è il tuo Senno, Gesù. e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli, nei secoli eravate. Oggi su mio, te, torna il nostro cuore, e sempre ci da fuori, diventato, torna il cielo per tutti gli anni, specialmente i gruppi sanziose della nuova misericordia. Siamo dati e ringraziati di momento, e sempre ci sono benissimo sacramento. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Salve, pericina, Madre di Giacocchia, vieta la dolcezza, speranza nostra, salve. A pregordiamo, esso i figli piegano. A te sospidiamo, ce l'è in piacenti, questa parola di lacrime, forse tu, la proposta nostra, che oggi accorna, che i tuoi esistenti e i tuoi esistenti, e mostracci dopo queste siglie, Gesù, il frutto benedetto che spero tuo, o per mente, o via, forse c'è, Gesù, Maria. Signore pietà, Cristo pietà, Signore pietà, Cristo ascoltaci, Cristo ascoltaci, Cristo ascoltaci, Cristo ascoltaci, Cristo ascoltaci, Padra Celeste che sei Dio, apri pietà di noi, figlio e dentore del mondo che sei Dio, apri pietà di noi, Spirito Santo che sei Dio, apri pietà di noi, Santa Maria, prega per noi, Santa Madre di Dio, prega per noi, Santa Verce delle Verci, prega per noi, Santa Sposa del Giusto Giuseppe, prega per noi, Madre di Cristo, prega per noi, Madre della Chiesa, prega per noi, Madre della Divina Grazia, prega per noi, Madre Buissima, prega per noi, Madre Castissima, prega per noi, Madre Sanche Vergine, prega per noi, Madre Immacolata, prega per noi, Madre dei Buon Consiglio, prega per noi, Madre del Creatore, prega per noi, Madre del Salvatore, prega per noi, Vergine Prudente, prega per noi, Vergine Degna di Onore, prega per noi, Vergine Degna di Lote, prega per noi, Vergine Potente, prega per noi, Vergine Potente, prega per noi, Vergine Perete, prega per noi, Specchio di Perfessione, prega per noi, Sede della Sapienza, prega per noi, Fonte della vostra gioia, prega per noi, Temchio dello Spirito Santo, prega per noi, Per l'Agua dell'Eterna Gloria, prega per noi, Splendente al rivolto di Dio, prega per noi, Grossa Mistica, prega per noi, Torre della Santa Città di Lante, prega per noi, Fortezze e Spugnale, prega per noi, Santuario della Divina Presenza, prega per noi, Arca di Lanteanza, prega per noi, Porta del Cielo, prega per noi, Stella del Mattino, prega per noi, Salute degli Inferni, prega per noi, Rifugio dei Pettatori, prega per noi, Usulatrice degli Anfitti, prega per noi, Aiuto dei Cristiani, prega per noi, Vergina degli Angeli, prega per noi, Vergina dei Patriarchi, prega per noi, Vergina dei Proffeti, prega per noi, Vergina degli Apostoli, prega per noi, Vergina dei Martiri, prega per noi, Vergina dei Confessori della Fede, prega per noi, Vergina delle Verge, prega per noi, Vergina di tutti i Santi, prega per noi, Reggina in pocina senza peccato, reggina sotto il cielo, reggina del santo rosario, reggina della famiglia, reggina della pace. Reggina in pocina senza peccato, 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 reggina della pace. che essi prometto per Cristo il nostro Signore il Signore ci benedì per ci cucciare la sua grazia a noi e a tutti i nostri cari e gli ammalati a tutti i colori che soffri ci benedì in nome di il Padre e del Figlio e dello Spirito Santo Amén